notte il cielo scende sulla terra, l'amore vince l'oscurità. Sono lasciato aiutare da un verso di una canzone che dice così: un giorno alla volta, sotto questo cielo immenso, l'amore è stato qui. Mi sembra una bella chiave per avvicinarci in punta di piedi a quella storia di quel bambino. In quella storia si racchiude l'amore. In quella storia si racchiude il volto di Dio come cura, come attenzione, delicatezza alla nostra vita. L'amore è stato qui un giorno alla volta, proprio come la nostra vita si svolge un giorno alla volta. L'augurio per questo Natale è di lasciarci prendere per mano un giorno alla volta da questo bimbo, da questo uomo, da questa carne, da questa storia che ha il nome di Gesù. Buon Natale di cuore. Io, guardandomi così questi giorni, guardando attorno, mi sembra che abbiamo tutti una gran voglia di lamentarci che le cose non vanno bene, lamentarci della pandemia, lamentarci delle chiusure, lamentarci, siamo tutti diventati lamentosi al massimo. E pensavo a Gesù che viene in questo mondo, avrebbe potuto chiedere al Padre di farglielo un po' più bello per lui in questo mondo, di renderlo un po' più accettabile, e invece no, lui viene in questo mondo così com'è e non si lamenta, ma cercherà di cambiarlo questo mondo, di renderlo migliore. Allora l'augurio è questo, che ognuno di noi questo Natale si riscopra protagonista per cambiare questo mondo, per renderlo un po' migliore di come l'ha trovato, senza continuare a lamentarci del mondo così com'è. E poi un augurio anche per tutte quelle persone che in questi giorni sentono la loro vita, sentono il loro cuore come una stalla piena di letame, piena di tante cose che non vanno. Ecco, è il posto dove Dio vuole nascere. Anche quando sentiamo che il nostro cuore è una stalla, è proprio lì che Dio vuole nascere. Allora, lasciamolo nascere nel nostro cuore. Buon Natale a tutti. Buon Natale. Stanotte il cielo scende sulla terra, l'amore vince l'oscurità. Song, call.
periodo e poi